Giaglio, che vede dalla linea? Esco, che vede dalla linea? Fuori, fuori al recupero. Gioga, gioca, gioca, gioca. Fuori, che vede dalla linea? Parla. Bravi, buona ragione. Esco, parla. Esco, fuori. Presta, vai al recupero. Esco, è un gioco. Vai, vai. Parla, parla, parla. Parla. Esco, esco. Buon rinco. Esco. Buona. Buona.